Astora qui non t'avia stella e l'ora di Yuga. E l'ora non farà? Perché è l'ora di... Da bientone. Allora giochiamo insieme. Buonasera, felice di ritrovare in via Stella per giocare insieme ai Sabiantoni. E stasera accogliamo due squadre che conosciamo perché abbiamo promesso una rivincita tra la squadra di SNSM. Thierry, Laurent, Paul, salute. Salute. Quantunque due parole non da SNSM. Allora, SNSM è un'associazione di volontario che ha per scopo di portare assistenza ai battelli in pericolo, ma soprattutto di salvavita. C'è una stazione in Ajaccio e sono 30 membri. Hanno 3 battelli, a Madonuccia, a Guardiola e uno che si chiama USR 31. USR 31, non mica Iacino come nome qui su qui. Mica nome Iacino, ma ci vorrei. In tutti i casi aiutate assai il mondo e soprattutto durante la stagione d'estate. Sì. Ecco, conoscete a scuola, avete perso contro lei, Dunque stasera di rivinci da Berboy e per lei di no. Nostrale Gaming, Barbara, Christian, Philippe, salute. Nostrale Gaming, fate un sport. Allora, Nostrale Gaming è una associazione che abbiamo creato per sparte la nostra passione prima e fa giocare a gente, fa scoprire tecnologie e anche permette a ognuno ai giovani di partecipare ai campionati. C'è un campionato di ranch perché è un sport, è diventato un sport. È diventato un sport, abbiamo creato la squadra fa poco. Pusette sempre, ma è un sport. A Pusa no, c'è già dentro la balla, non è mica così facile. No, ma so più una rose così, che valendo. Eh ben, ma è lì de Laurent. Ah, c'est ça. Le fameux tennis è il beau, le pouce è il beau. Tennis è il beau, c'est là, le pouce è il beau. Bon, e quantunque, due parole perché date di noi consigli ai parenti. Facciamo parte della sociopedagogia e diamo consigli ai parenti per buone pratiche, ciò che c'ho a fare, ciò l'accompagnare i figli, non c'ho mica lasciarli soli davanti alla televisione. C'est comme tout, pas d'abus. Bon, siete pronti? Sì. Pigliati due secondi per salutare me sapientone a me. Patrizia Catacega. Buonasera. Posso domandare qualcosa? Cosa? O Gignale, le dedrò un che è di un aiaccio. Che è immenso, Giochiamo a raffica. Conoscete a raffica? Lo sapete va? Io la rispondo il più presto possibile, mettete in mano in tuo fondo, il primo che picchia è quello che risponde bene, così faccio pigliare 20 punti alla sua squadra. Ci siamo, allora, giochiamo. Prima domanda, che giorno della settimana santa si svolge il catenaccio? Venerdì. Di sicuro. E in più di che un risante. Chi eroe di Cervantes ha un cavallo? Don Quixote. Oh, Don Della Mancia. Quixote. Don Quixote della Mancia. Don Quixote. Della Mancia. Un cavallo chiamato Rossinante. Don Quixote, Don Quixote, risposta una. Ma attenti, se picchiate prima io mi fermo di attenti, Da che gruppo di rock inglese o Gabi Ursino? Henri Padovani è uno dei fondatori. Les Beatles. Les Beatles, Henri Padovani, les Beatles. C'est qui? Comment les Beatles, Henri Padovani, les Beatles. Et puis, on est sûr, hein? Non, c'est Les pas... mecs Non, Police. Eh oui. Police. Police.
A sabia chi dirà Bollissimo, non so mica perché l'ha detto come io. È più giovane. È più giovane, È più sì. giovane, dirà Police. E Police, La più di pressione. quello, hanno fatto anche un film di uso percorso con Police, dove lo si vede tutta la squadra, con interviste, musica, si ritrovano tutti insieme. Vi piace, mi rammento che vi piace i macaron. Macaron è anche la musica, ma. Dunque, ascoltate questa domanda qui. Chi dolce ha un cacao e a tiaraja ha anche un nome di un regione di un sud dell'Alemagna. A quella so. La forêt noire. Specialisti di macaron e di questa terra. Risposta buona. È stato inventato nel 1915 da un alemano. Un nome originale seria biscotto a diaraja di avoresta nera. E face che dopo è diventato la forêt noire. L'ultima domanda di Sarafica. Chi stuiglio giova per arroste o figatello? Quel ustensile utilise-t-on pour rôtir un figatello? U broco. O broco o spetto a testa radio. Risposta buona. Aggiunteso un vogo, senza vogo via dello l'ha presa a me. Bon, qual è che in testa? Soelia con 60 punti, t'avete 20 punti On recommence pas quantunque. comme tout à l'heure. Hein. Vabbè. Giochiamo a Variavia. A Variavia e da chi pigliassi un pochi di punti. Una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda. Patrizia, vi faccio 3 proposte. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi facciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Allora, noi cominciamo con nostrale gaming e uso cignale. Prima domanda. A Nanta chi comuna? E il castello di Appunta. Tra Ajaccio, Apieto o Alada? O Alata? Alata, si dice così. Alada. Alata. Io, tutti questi nomi. Tout c'est un tour la folie. Sur le piège, moi, je vous dis dessus. Allez, vas-y, moi, je sais pas de. Le château de la Alata, Punta, vas-y, sur la allez, commune d'Ajaccio, Apieto ou Alata. Allora, ci rompemo. Sur un malentendu, ça peut passer. Risposta buona. Risposta una. Costruito tra il 1886 e il 1891, allora su castello la sua particolarità è che è stato costruito per una vertego e pedre di E le Tuileries. Tuileries, distrutto durante la rivoluzione francese. È la comune d'Alata che si è associata alla comune da a Falata. Voilà. Bon, aspetta, de qui ripleto appena. E non abbiamo ancora capito, Il paese da il paese d'Alata. L'union sacrée a Falata. Di figagiolo. D'accord. Continuiamo, allez. Il y a des jours comme ça. Tocca a noi. Chi è un nome di liberazione, di invasione dell'Unione Sovietica dai nazi in un 1941, le nom que porte opération d'invasion de l'URSS par les nazis? Tra Operazione Barbarossa, Operazione Cesare o Operazione Tannenbaum. Barbarossa, ça me parle. Opération. L'envahissement de l'Allemagne. Les nazis. Barbarossa, ça me parle. Opération Barbarossa, Opération César, Opération Tannenbaum. Barbarossa. Perché l'avete inteso l'opération Barbarossa. Mi pare. E se ne parlate assai, risposta buona. Barbarossa, dunque l'Allemagna che dopo un patto in un'aggressione in 39 e in 41 decidono di d'attaccare i russi e di valere in culla così di parecchie centinaia di chilometri. Tocca a noi, Nostrale Gaming. In chi opera di teatro si sente questa frase qui? À la fin de l'envoi, je touche. Tra Le Cid, Roméo et Juliette o Cyrano de Bergerac. Cyrano de Bergerac. Et à la fin de la question, je touche aussi. Risposta buona. La sai conosciuta.
Edmond Rostand, il est au tout gento 90, et d'autres budget on entravras à Saïgounishuda. Un rock, un pic. C'est un roc, c'est un pic, c'est une Un pyramide. cap, que dis-je. C'est un cap, c'est dis-je ma C'est une péninsule. C'est une péninsule. Et ci ricordiamo di Depardieu che gioca un ruolo di Serrano. So parecchi avevi giocato a Sì, Cyrano. ma più vicino a noi al cinema di Radio. L'ultima domanda di Savaria via per SNSM. Da che strumento suona il famoso musicante originario di Reno, Bertrand Cervera? Tra. Tra a chitarra, o violino o a trombetta? L'instrument de musique de prédilection du musicien originaire de Rennes, Bertrand Cervera. Laurent, c'est par là que ça se passe. Torticoli. Dans la discrétion, oh. Bertrand Cervera. Vous conoscete. C'est aussi vous. Ah, c'est pas la guitare. Entre la guitare, Guitare, violon, trompette. Trompette. Violon. Violon. Et il a même pas honte. Ah non. Il a une bonne oui, mais il n'a pas honte. Ou violino, risposta buona. moi j'ai rien entendu. Bertrand Cervera. Violonista famoso, conosciuto assai, Bertrand, che faceva parte dell'Orchestra Nazionale di Francia, va? E poi organizzò da tutti gli anni solo in musica. Avete inteso parlare? Ah, solo in musica, oui. Ah, voilà. E Dielo, come Dielo. lui che a capo di suo progetto magnifico. E un tippetto appassionato di noi. Allora, bon, 60 punti quanto che mi sono sempre in testa con 100 punti. Bravi! E giochiamo a trappola. A trappola, se domande preparate dai nostri candidati. Ora cominciamo con qua squadra nostra, le gaming. E lo zite muto, Lì. E bravo. Faudra le sortir un peu tout à l'heure ou... Non, ça va. Il est propre, hein? Ouais. Ça va. Parliamo di giochi video. In che gioco video appare per la prima volta un personaggio di Mario, Ah, il célèbre plombier. io. In che gioco video appare per la prima volta questo personaggio di Mario? Ah oui, Mario non. Bros. C'est quoi? Non, c'est dans un autre, je sais pas. Là, c'est Mario. Le plombier ou piombaggio. Non, non, Oui, c'est et dans au un autre Biombaggio. jeu. Il apparaît dans un autre jeu, mais je sais plus lequel. Mario Bros. Si on dit Mario Bros, c'est trop facile. Et dis-le, hein. Trop facile. Eh oui, Ouais, mais il y a Mario Bros. si on ne sait pas d'autres réponses. Mario Bros. È mica buona. C'est vous qui allez vous brosser avec cette réponse. Eh oui. Et non, Mario Bros, non. Mario Kart. Après Mario Kart. C'est Non. après Mario Kart. Donkey Kong. Donkey oui, Kong, voilà, c'est ça. Gurillo, hein. Je l'ai su, mais je ne savais plus. Oh, in 1983, in Mario Bros, ma è uscito io Donkey Kong in 1981, quantunque. Eh? Come si chiamava? Sapete come si appelait au début ou pas, Mario? Jumpman. Tipo qui salta, qui. Bon, vous étiez presi 20 punti. Je vois que ça intéresse tout le monde ce que je raconte. Alors, je vais continuer. Bon, un regalo, quantunque. Hein? Ah, oui. les types, ils sont fair play. In che annata fu creata a SNSM Daihatsu? Ma sono simpatici, vi danno una scelta. Tra 1885, 1928 o 1946. La SNSM. In Daihatsu, hein? La SNSM à Ajaccio a été créée en 1885, 1928 ou 1946. Après la guerre, ça pourrait être logique. On va dire en 1946. En 1946. Puis bon, on est en taille, tiens, les SNSM. Et non, elle est plus ancienne, hein, Laurent. Yeah. La Dion parla- 1885. 1885. On a été à Dona. All'epica, Faites pas votre. avec les grammes. Et sans les bras. Pas de rage, hein. J'étais d'inauguration, quoi, de la station.
Vabbè, Moi, ho imparato qualcosa. Approbio. J'aurais fait comme vous, hein, 46, Sì, vabbè, via, sì, più l'affettazione, le sì, nez dans vabbè, l'eau. Hein. vabbè. Bon, quantunque 80 punti, ma sono in testa con 120 punti. E tutto questo non si udiva a Sciapacapo. Giochiamo a un Sciapacapo a la ritrova su Sciapacapo anche 4 indizi. Ma se hai una risposta al primo indizio, piglietti 60 punti e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Potete rispondere, va una proposta, ma ci vuole picchiare non tau funzo prima e così pigliete un po' di punti e se vi sbagliate vi cacciamo un'onda. Primo indizio pa su Sciapacapo di stasera anche Patrizia. Anche non sono mica nato qui, conosco tutte le strade di suo paese, ma attente se poi mi incrociate in tanta strada. C'est Polo Quilici. Sébastien Loeb, Sébastien Loeb. Par chi? perché conosce le strade e conosce le strade. conduce fuori. E conosce par chi mica? No, non è mica Sébastien Loeb. Pa 50 punti, 16 secondi, un soltanto un da una vita. E io mi è scappata una bella prova soprana in un 1976 per 16 secondi. Mi sarebbe tanto piaciuto. Darniche. Darniche, par chi Darniche? Mon Loeb, Darniche. Ai Vittori, non so mica. Que sont 16 secondes dans une vie? 16 secondes, il a failli battre un des plus beaux records dans son sport, qui lui tenait vraiment à cœur, Bernard Darniche. Et à peine ou più anzianetto, 1976, Darniche, ça colle mieux qu'avec Sébastien Loeb. Hein? Oui, Risposta oui, oui. buona. E a sua prima broa sobrana in Corsica a biglia in 70, Laurent. Nanta Alpine, L'Alpine, la fameuse Alpine. Ouais. Alpine Renault. Dunque io sono tanto specialista di corse e 8 tour, cosa ci puoi dire? Potremmo dire che ha vinto tutte prove speciali in un giro di corse. Sébastien Loeb ha fatto la stessa cosa qualche anno dopo e di sicuro avete ben pensato a lui, a Loeb, perché tre in due sono quelli che hanno vinto più in Corsica. Cioè di no che nel 1976, giusto appunto, per 16 secondi ha perso e dunque ha perso una 7ª vittoria in un giro di Corsica per 16 secondi. Dunque Bernard Darniche, un degli sportivi più conosciuti in Corsica. Mica regretti dunque. 100 punti, ma non basta mica. 180 punti, allora avete visto la vostra rivincita con 180 punti, voilà. Tutti equilibri, Andreisa Biantoni. Alors, une belle. Sempre così. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogasa quelle creazioni profumate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Allora, a un livello di vittorie tra SNSM e Nostrale Gaming c'è a parità 1-1. Bilaremo, faccio che li chiamano la belle, ma poi venite a giocare con noi, sabiantoni.tv, venite a giocare e ci camparemo. Avete passato una bella serata con tutti. Bon, allora vi ringrazio il pubblico e ben intesa a me Sapientone, a me Patrizia. Buonasera. Da qui una scondetta di informazione a chi volta, nanta via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao.